3 miei Dammi la borsa per farmi vedere quello che hai fatto 3 miei Ora l'ho tenuto perché 3 pezzi per 50 Non mi prendere in giro, bella, lo sai che ti faccio male Con me la furba non la devi fare, lo sai che non ti conviene Ma quale furba, Franco? Oggi è andata così Una brutta giornata Dai Franco, non sai che ti voglio bene Ah chi vuoi bene, una buttana si chi vuoi bene Dai vai scendi dalla macchina, scendi dai forza E non mi dà leare con questa faccia, scendi E dove vado ore? Dove vai? Vai a fare un culo, così la prossima volta impari E mi porti pure quello da 5, hai capito? Va a fare un culo Ciao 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 Grazie.